Ciao Dunque, le tette sono situate in questa zona e sono grandi Fai a dare le tette a tuo marito, mettilie in bocca Forse tu non lo sai perché non le hai, scusa E donna, stai calma, coglione Guarda, ti mando proprio affanculo con tutte le mie tette, con tutta la mia quarta Io sono ricco, come vedi, quindi dico quel cazzo che non voglia Sai, ti invidio, la tua mente deve essere così vuota e rilassante Tu hai la tua pagina, io ho la mia Il profilo è mio, la vita è mia, quindi fatti la tua di vita Prima di tutto lo pensi te Non lo vengo mica a dire a te Le donne delle volte possono anche essere rispettate per il loro carattere e per la persona che sono E non perché hanno le tette e allora Cosa sarà quello che dite voi? Cosa dice la Bibbia? La Bibbia dice prendi cura di tuo uomo O le tette, insomma Ma le mie tette sono più grandi? Anche io sono uomo, sono cristiano, voi vieni qua dammi le tette, Anche, Zebe Turned out for what? Turned out for what? Turned out for what?